Successo di DJ Ivan Garderen nella settima tappa del Tour de Suisse 2016 Il portacolori della BMC riscatta la prova negativa di ieri imponendosi in solitario sul traguardo di Solden nella frazione più impegnativa della corsa elbetica Alle spalle delle statunitense, che si riavvicina alle posizioni importanti della classifica generale, si piazza Miguel Angel Lopez della Stana, che precede in volata due Warren Barguil Questo ultimo riesce a strappare la maglia gialla a Bilko Kerderman, giunto all'arrivo con più di due minuti di ritardo Grazie per la visione